le mie poesie stanno davanti alla tua porta bussano e si inchinano mi apri le mie poesie hanno un suono di seta come il fruscio del tuo vestito sulle scalinate le mie poesie portano un dolce profumo come nell'aiuola tua preferita il giacinto le mie poesie sono vestite di un rosso cupo come il tuo vestito di seta fruscia ed arte le mie più belle poesie assomigliano del tutto a te stanno davanti alla porta e si inchinano mi apri? grazie